Allora, buongiorno a tutti. Per chi non mi conosce, sono Marco Palazzo, sono il direttore di Ente Bilaterale Veneto e Friuli Venezia Giulia, l'ente bilaterale del commercio e del turismo di Confesercenti e Filcam, Fisascat e Wiltux per i territori del Veneto e del Friuli Venezia Giulia. Come ogni volta che avviene un rinnovo dei contratti collettivi nazionali, noi dell'ente bilaterale cerchiamo di fare un momento come questo che permetta di dare visibilità e informazioni su questo evento. Quindi anche quest'anno, a maggior ragione, vi viene da dire, data l'importanza del rinnovo che caratterizza questo accordo di rinnovo del contratto collettivo del terziario, innanzitutto, se non fosse altro, perché per la prima volta la piattaforma negoziale ha visto per la parte datoriale Confesercenti e Confcommercio insieme. Quindi tutte le modifiche che vedremo oggi riguardano assolutamente entrambi i contratti collettivi, sia quello di Confesercenti che quello di Confcommercio, e questa mi pare una novità assolutamente interessante e tenendo conto appunto di questa unità, il rinnovo di cui andiamo a parlare oggi è certamente uno dei rinnovi contrattuali più importanti, perché coinvolge più di 3 milioni di lavoratori e quindi per numero di imprese e numero di lavoratori interessati è certamente uno dei contratti collettivi più importanti. Di solito questi eventi, a seguito dei rinnovi dei contratti collettivi, li facciamo in presenza, visto che ormai il Covid ci ha abituato a questa nuova modalità. Abbiamo ritenuto utile di farlo online, però la modalità online ci ha aiutato anche a coinvolgere i relatori che dovrebbero essere presenti, in particolare Elvira Massimiano di Confesercenti Nazionale, e dopo dovrebbe collegarsi anche Gennaro Strazzullo per la parte delle organizzazioni sindacali, che per nostra forte volontà abbiamo voluto coinvolgere, perché volevamo che in questo convegno ci fossero le parti sociali che hanno operativamente partecipato a tutte le riunioni e le negoziazioni che hanno avuto corso in questi mesi. Insomma, abbiamo voluto quelli che hanno fatto la nottata del 22 per riuscire ad arrivare alla firma dell'accordo, e che quindi, come dire, meglio di loro nessun altro ci poteva spiegare questo accordo di rinnovo. Quindi direi che senza perdere ulteriore tempo, in attesa di riuscire a risolvere il problema della moderatrice, che è Emiliana Maria Dalbon di WeLegal, che abbiamo voluto coinvolgere, con la quale ormai abbiamo iniziato una collaborazione con WeLegal e con SHR di Spolverato Gianluca, che forse molti di voi conoscono, che ci aiuta in qualche modo ad andare più a fondo di quelle che sono le dinamiche di questo contratto collettivo e di questo accordo di rinnovo, ma nel frattempo inizierei il nostro ragionamento su questo testo di rinnovo e darei da subito la parola ad Elvira Massimiano, che innanzitutto ringrazio per la sua presenza, e ne approfitto anche per ringraziare tutti voi, che vedo che siete molto numerosi. Quindi inizierei dando la parola ad Elvira e gli chiederei intanto di farci un ragionamento, di dirci quali sono gli elementi più importanti e iniziare a raccontarci di questo rinnovo. Grazie di nuovo, Elvira. Grazie Marco, buon pomeriggio a tutti. Io innanzitutto volevo ringraziare l'ente bilaterale del Veneto, quindi Marco Palazzo, la Confesercenti, Filcams, Visascat e Wiltux, per questa occasione di incontro e di illustrazione delle principali novità di questo accordo di rinnovo. Quindi quale migliore
scenario, quale migliore invito se non proprio quello dell'ente bilaterale che appunto coinvolge tutti gli attori negoziali di questo contratto. Io farei una piccola introduzione di scenario in attesa poi che si colleghi anche la moderatrice, in attesa quindi di entrare poi nel vivo delle diverse questioni. Questo rinnovo è stato un rinnovo molto molto complicato, parlo a una platea di esperti, quindi saprete che i contratti del terziario sono 4, quindi c'è il nostro contratto siglato da Confesercenti, il contratto siglato da Confcommercio, il contratto firmato dal mondo della cooperazione e il contratto firmato da Federdistribuzione che ad oggi non ha rinnovato. Poi magari Gennaro Strazzullo, che siede anche a quel tavolo, ci darà qualche novità. Il contratto è scaduto a dicembre 2019, quindi alla vigilia della pandemia. Le relazioni sindacali non si sono mai interrotte anche durante il periodo pandemico, con tutta la difficoltà però di parlare di rinnovo contrattuale, visto che la maggior parte degli esercizi hanno avuto un impatto fortissimo, soprattutto le micro e piccole aziende durante la pandemia. Quindi c'è stato comunque un dialogo costante che poi culminato con il primo passo di questo rinnovo, perché questo rinnovo ha visto due momenti fondamentali. Il primo, quello del 12 dicembre 2022, con cui tutte e 4 le parti datoriali, quindi in quell'occasione ci fu un'unitarietà di risposta, venne data una prima risposta salariale ai lavoratori attraverso l'erogazione di una tantum pari a 350 euro sul quarto livello, erogata in 2 tranche, una di 200 a gennaio 2023 e una di 150 a marzo 2023, e con i famosi 30 euro di AFAC erogati da aprile 2023. Perché vi dico questo? Perché questo poi ha generato anche delle confusioni interpretative di sovrapposizione di questi elementi economici erogati appunto a dicembre, disposti a dicembre 2022 con l'accordo del 22 marzo 2024. Quindi questa è una prima risposta che poi si va a sommare a quella del vero e proprio accordo di rinnovo. E dopo la firma del 2022 ci sono state fasi alterne della trattativa e anche momenti di tensione e culminati con lo sciopero generale di CGIL, di Vilcams, di Sascat e Wilpuz proclamato alla vigilia di Natale del 2023. E dopo la mobilitazione il dialogo è ripreso e come diceva Marco Palazzo, l'ultimo miglio è stato percorso da un unico tavolo negoziale da Confesercenti e da Confcommercio. Quindi l'ultima parte di questa trattativa si è svolta su un unico tavolo delle 2 maggiori confederazioni, che ha portato poi al rinnovo dei 2 contratti distinti, perché comunque sono rimasti 2 contratti distinti con un proprio diverso anche sistema di bilateralità. E quindi è iniziata questa trattativa, non vi nascondo che è stata molto, molto complessa, che ha analizzato diversi punti. Mi soffermo adesso su alcuni temi.
Allora, innanzitutto il primo lavoro molto molto complesso che ha visto tante giornate di lavoro è quello che ha portato ad una modifica importante della sfera di applicazione del contratto. Sono state inserite le aziende del marketing operativo, il commercio di prodotti di parafarmacia nell'ambito della GTO, il noleggio e la vendita di prodotti autovisivi e di prodotti software e hardware, i servizi generali amministrativi presso le università telematiche private, i centri di assistenza fiscale, i dark store, che sono appunto quei magazzini dedicati alla preparazione degli ordini della spesa online, quindi vedremo che è stata anche data una risposta a queste evoluzioni della tipica attività commerciale. E quindi parallelamente al lavoro sulla sfera di applicazione si è inciso anche sulla classificazione ed è stata fondamentalmente, poi vedrete nella bozza nell'articolato proprio dell'accordo di rinnovo, che è stata declinata in modo molto puntuale l'area dei servizi. Quindi si è scesi nel merito dell'ambito della pubblicità, del marketing, degli eventi, della comunicazione, delle ricerche di mercato, della consulenza aziendale, del servizio paghe payroll e dei servizi di contabilità. Troverete all'interno della classificazione, tra l'altro il testo integrale con le firme è pubblicato sul sito della Confesercenti Nazionale, quindi potrete facilmente scaricarlo da lì e presumo anche, mi pare, sul sito dell'Ente Bilaterale del Veneto. Quindi la classificazione ha visto questo lavoro importante sui servizi, ma anche sulle attività più tradizionali. Al primo livello professionale è stata inserita la figura del capo dei processi formativi, al secondo livello la figura dell'optometrista farmacista di parafarmacia, era una richiesta questa che ci proveniva molto dal mondo della media e grande distribuzione. L'addetto alla vendita a distanza e l'addetto e-commerce al quarto livello, con una previa permanenza al quinto nei primi 18 mesi. E è stata poi prevista una distinzione tra lo specialista provvesto di macelleria, già collegato al terzo livello, e l'addetto di macelleria al quarto, proprio perché su questo tema le aziende ci hanno anche segnalato un certo contenzioso. Inoltre è prevista anche la istituzione di una commissione specifica per definire i livelli di inquadramento del settore del marketing operativo, rispetto al quale Confesercenti ha già siglato un accordo di settore che ci auguriamo di rinnovare presto. È stata necessaria una precisazione che questa nuova classificazione verrà applicata nei confronti di quei dipendenti che saranno assunti a far data 22 marzo 2024. È stato previsto poi un rinvio in sede aziendale per gli eventuali coordinamenti per il personale già in forza. E un'altra, proprio rispetto alla classificazione, siccome mancavano i profili professionali,
delle nuove figure, con l'accordo straordinario del 28 di marzo, di cui poi vi dirò, è stato previsto un periodo provvisorio per la realizzazione dei nuovi profili e quindi le assunzioni di stato professionalizzante legate alle nuove figure professionali decorreranno dal 1° giugno 2024. Quello che vi vorrei evidenziare e che ho tralasciato è la vigenza di questo contratto. Questo contratto per la parte economica, quindi riallacciandosi a quanto vi ho detto prima con riferimento all'accordo straordinario, avrà vigenza 1° aprile 2023, 31 marzo 2027, proprio perché i 30 euro erogati ad aprile 2023 sono considerati dalle parti una vera e propria prima tranche. Infatti nelle tabelle che le parti sociali hanno messo a disposizione, quella dell'aprile 2023 dei 30 euro sul quarto livello è una vera e propria prima tranche. E per la parte normativa invece sì, la decorrenza sarà 1° aprile 2024, salvo le decorrenze specifiche previste sui singoli istituti. C'è una parte molto importante a contenuto sociale all'interno di questo accordo di rinnovo, di cui probabilmente vi parlerà anche il sindacato, che attiene prevalentemente al tema delle pari opportunità delle donne vittime di violenza. E quindi è un tema che prevede sostanzialmente un potenziamento delle competenze della Commissione Pari Opportunità e anche la possibilità di inserire all'interno del contratto un periodo massimo di 90 giorni lavorativi di astensione dal lavoro per le donne vittime di violenza, quindi richiamando sostanzialmente la norma. L'altro tema su cui c'è stata una discussione molto complessa, molto lunga, è il tema del mercato del lavoro. La discussione è stata molto articolata sia sul tempo determinato che sul part-time da parte delle organizzazioni sindacali, però poi, ripeto, su questo magari il collega Gennaro Strazzullo sarà molto più puntuale di me. C'è stata una richiesta molto forte per combattere quello che è il lavoro povero. E da parte delle organizzazioni datoriali invece quello che abbiamo voluto evidenziare è la necessità di avere forme flessibili, quindi la richiesta principale è stata quella di andare a declinare le causali per le situazioni di intensificazione dell'attività per consentire una durata del contratto a termine di 24 mesi. Sono state declinate ben 9 causali a livello nazionale, quindi si è andati nel formularle dalle attività più tradizionali e tipiche del settore. Mi riferisco ai saldi, alle fiere, quindi i saldi sia invernali che estivi come da calendario regionale. Le fiere che la causale nazionale, questo ci tengo a precisarlo, si riferisce a quegli eventi fieristici
regolamentati dal calendario della Conferenza delle Regioni e attinenti solo alle fiere nazionali e internazionali, mentre la regolazione delle fiere locali è demandata alla contrattazione di secondo livello. Quindi l'altra causale tipica del commercio è quella delle festività natalizie, quindi nel periodo compreso tra il 15 novembre e il 15 di gennaio, le festività pasquali e quindi i 15 giorni precedenti e i 15 giorni successivi al giorno di Pasqua. Queste sono le causali tradizionali. Poi si è sceso anche ci si è esercitati anche nell'articolazione di causali più particolari, quindi riduzione dell'impatto ambientale con riferimento ai lavoratori però assunti con questa specifica professionalità. Quindi il terziario avanzato, quindi lavoratori sempre assunti per specifiche mansioni di progettazione, di realizzazione, di assistenza e vendita, digitalizzazione, quindi lavoratori assunti per con specifiche professionalità per lo sviluppo di metodologie e di nuove competenze in ambito digitale, quindi si fa sempre riferimento alle specifiche professionalità. Questo è un elemento importante con cui abbiamo discusso a lungo con il sindacato, cioè non è perché viene adottato dall'impresa un nuovo sistema informatico, le assunzioni con causale per ulteriori 12 mesi riguardano tutti i lavoratori, ma solo quei lavoratori addetti a quella specifica mansione. È ovvio che una raccomandazione, è ovvio che stiamo parlando a una platea di esperti, non basta il copia e incolla delle clausole contrattuali, ma occorre declinare in modo puntuale la motivazione alla base della causale prescelta. Non vi sto qui a ricordare il contenzioso fortissimo che c'è stato sul tema delle causali sotto la vigenza del decreto 368 del 2001. Quindi sicuramente il contratto collettivo dà un orientamento, dà delle indicazioni, però è importante che questa declinazione poi venga effettuata in modo puntuale all'interno del contratto. Quindi vi dicevo, così completo una carrellata delle causali nazionali, le nuove aperture in cui ricomprendiamo anche il tema delle ristrutturazioni e della diversificazione e l'espansione dei servizi offerti dall'impresa, che però non va confusa con la nuova proprio apertura, per intendersi, del punto vendita, rispetto alla quale vive sempre l'articolo 76 dell'attuale contratto. Ha una raccomandazione: dal 1° aprile non sarà più possibile inserire quindi nell'ambito del terziario e dei servizi le causali individuali, seppure prorogate dalla legge fino al 2024, in quanto la norma dice che laddove il contratto collettivo applicato prevede delle causali specifiche si debbano applicare quelle. Quindi questo è un aspetto che va evidenziato. E delle competenze, poi una competenza importante è stata anche attribuita alla contrattazione di secondo livello, e qui entrate in gioco voi, entra in gioco il territorio per andare a individuare ulteriori causali, per concordare
anche dei percorsi di stabilizzazione del tempo determinato. Con il sindacato si è parlato a lungo di lavoro povero e quindi questi sono tutti spunti inseriti proprio per combattere questo fenomeno che non aiuta neppure i consumi. Insomma, noi rappresentiamo imprese del commercio, dei servizi e quindi aiutare le famiglie e i salari sicuramente crea un meccanismo virtuoso. Anche l'altro tema è quello dell'incremento dell'orario dei lavoratori a tempo parziale presenti nelle unità produttive, quindi è una competenza anche questa individuata come competenza del secondo livello di contrattazione. E infine quello che vi dicevo, individuare manifestazioni, fiere, eventi rilevanti per il contesto territoriale, quindi tali da giustificare assunzioni di lavoratori nei periodi interessati dallo svolgimento di questi eventi. Quindi anche questo è un tema su cui si eserciterà la contrattazione di secondo livello. Quindi su questo vi anticipo che ovviamente apriremo un dialogo che la Confesercenti a livello regionale, perché la Confesercenti è una contrattazione di secondo livello regionale, quindi abbiamo già fatto una prima chiacchierata con le organizzazioni sindacali e apriremo sicuramente un tavolo per lavorare su tutte le competenze che il rinnovo del contratto collettivo nazionale dà alla contrattazione di secondo livello, quindi ci sarà tempo e modo di aggiornarvi anche su questo. Sì, andando proprio sul tema della contrattazione di secondo livello, questo rinnovo non ha modificato, se non andando ad incidere con due elementi fondamentali, il tema del lavoro, del tempo determinato e della stagionalità. Noi avevamo già all'interno del precedente contratto l'impianto dell'articolo 75 riferito alle ipotesi di stagionalità in località turistica che venivano individuate dal contratto di secondo livello. L'accordo di rinnovo del 22 di marzo del 2024 ha precisato che tali intese debbano far riferimento non soltanto all'individuazione delle località, ma anche alle attività e ai periodi. Questo perché la famigerata sentenza della Cassazione del 4/4/2023 ha imposto delle sanzioni pesanti a un settore che ovviamente non è il nostro, ma è quello del trasporto aereo, perché c'era un abuso dell'utilizzo della stagionalità. In effetti il giudice ha ravvisato che in quelle situazioni la stagionalità si protraeva per tutto l'anno e l'articolo 21 del decreto della norma sul tempo determinato è un articolo importante, perché voi saprete che nel caso di tempi determinati stagionali non c'è limite di utilizzo del contratto, non c'è numero di contingentamento e non c'è il rispetto delle norme sugli stop and go. Quindi quello che possiamo suggerire, che le parti sociali nazionali suggeriscono ai territori, è di risedersi intorno a un tavolo e fare una sorta di verifica degli accordi di secondo livello esistenti, proprio per cercare di declinare al meglio le attività ed i periodi. Perché insomma la spada di Damocle di questo orientamento giurisprudenziale è una cosa che è sulla testa di tutti noi. Ti interrompo un secondo, Elvira, per Sì. salutare e ringraziare Emiliano e Maria Del Bonne, che siamo riusciti finalmente a farla collegare. Grazie, scusatemi. Però va bene, abbiamo già trattato alcuni argomenti
argomenti. Adesso stiamo parlando un po' della parte legata al mercato del lavoro. Io vi lascerei nuovamente la parola a voi per riprendere il convegno. Sì, scusi se interrompo, ma finalmente Prego. io chiedo scusa se chiedo qualcosa su cui ovviamente lei già è intervenuta, ma proprio sul contratto a tempo determinato, ovviamente mi interessa molto. Intanto evidenzio una cosa che secondo me è molto importante. Mi ha fatto molto piacere essere stata chiamata a moderare questo intervento. Mi dispiace di aver perso la prima parte, perché io sono una incredibile sostenitrice della contrattazione collettiva, non fosse altro per il fatto che il legislatore, soprattutto negli ultimi direi 15 anni, continua a demandare un ruolo prioritario alla contrattazione collettiva nell'andare a disciplinare anche aspetti che sono tipicamente normativi. Ormai siamo abituati a leggere salvo diversa previsione della contrattazione collettiva. Proprio riguardo al contratto a tempo determinato, intanto mi piacerebbe, se non l'ha già esplicitato, capire un po' qual è stato il percorso che vi ha indotto a prevedere quelle ipotesi di ricorso al contratto a tempo determinato e la visione che avete anche di quello che può andare a ritagliare come ipotesi ulteriori oppure diciamo che vanno a specificare le ipotesi introdotte dalla contrattazione collettiva a carico della contrattazione aziendale. Ecco, lo spazio, l'apertura che lei ha letto, ecco, che anche la parte sindacale, che oggi quindi vedo non presente, ci lascerà nell'andare a individuare ipotesi ulteriori. Anche perché faccio un'ulteriore premessa, scusate, ma non le ho potute far prima. Il contratto collettivo di cui adesso stiamo analizzando il rinnovo è un contratto che si è evoluto enormemente nell'arco del tempo, okay? Tant'è che prima, quando sono riuscita a sentire qualche sprazzo, parlava del mercato di lavoro, anche quindi la sfera di applicazione. Oggi c'è davvero un divario enorme tra le aziende che appartengono a questo settore, quindi esigenze che sono estremamente difformi a seconda del settore di appartenenza di questo macro gruppo del settore del commercio del terziario. Quindi mi interessa, ecco, capire che spazio abbiamo di agire nell'ambito della contrattazione aziendale anche. Allora, io ho un po' già declinato tutte le causali su cui si è ragionato. Ovviamente noi abbiamo introdotto i temi sulla base delle esigenze delle aziende. Quindi, come dicevo, per il commercio classico si è affrontato il tema dei picchi durante i saldi, i picchi durante il periodo natalizio, le festività pasquali, ma poi ci si è dedicato molto anche al tema all'ambito dei servizi, e la valutazione è stata fatta proprio sulla base di quelle che sono le esigenze che ci vengono rappresentate dalle aziende. C'è anche il tema della digitalizzazione, che è un tema molto attuale, come anche il tema delle nuove aperture, che non è la nuova apertura del punto vendita, ma è la diversificazione o l'espansione dei servizi offerti dall'azienda. Quindi sono causali quelle individuate a livello nazionale che vanno ad assorbire queste esigenze. Quando poi parliamo di secondo livello, Confesercenti associa prevalentemente piccole e medie imprese. Quindi per noi la contrattazione di secondo livello che va sviluppata è la contrattazione territoriale. Noi abbiamo una fascia di contrattazione aziendale molto esigua, mentre il rinvio che viene fatto, per esempio nell'individuare gli eventi a livello locale, a livello territoriale, è un rinvio che deve coinvolgere proprio la contrattazione territoriale. Stessa cosa per le attività stagionali. Quindi il ruolo della contrattazione territoriale sarà nei prossimi mesi assolutamente importante. E tra l'altro per le microimprese il punto di riferimento proprio per le relazioni industriali è la bilateralità, che è un grosso volano e un grosso stimolo anche per la contrattazione territoriale.
Perfetto, la ringrazio. Io entrerei adesso nel tema della retribuzione, okay? Le chiederei subito di spiegarci questa IVC automatica che cos'è. Poi io la lascerei, mi farebbe piacere si collegasse anche Strazzullo, in pasto alla stizza dei colleghi che so essere collegati riguardo all'interpretazione di questi concetti di assorbibilità degli aumenti e dell'una tantum, perché insomma è un qualcosa che ci sta sicuramente dando parecchio da fare, quindi mi piacerebbe avere, diciamo, una lettura autentica di quella che è stata la volontà delle parti nell'andare a individuare questi meccanismi. Però intanto partiamo appunto da questa EVC automatica. Che cos'è, se ce la Sì. spiegate? L'accordo di rinnovo prevede che nel caso di ritardo nella sottoscrizione di un nuovo accordo, verrà erogato dalle aziende un elemento economico pari al 30% dell'IPCA previsionale dell'anno corrente, applicato ai minimi contributivi, inclusa la ex contingenza. Nel caso di mancato rinnovo del contratto dopo 6 mesi dalla scadenza o dalla presentazione della piattaforma, se successiva. Su questo aspetto c'è stata una lunghissima discussione con le organizzazioni sindacali. Era un meccanismo che il contratto del commercio in realtà aveva già negli anni 90. Poi fu eliminato in quanto veniva considerato un elemento che potesse in qualche modo rallentare i negoziati. In questa fase, proprio per diciamo la lungaggine che ha avuto questo rinnovo contrattuale, quindi anche per salvaguardare in parte il potere di acquisto dei lavoratori e anche evitare alle aziende una tantum pesanti, perché poi più si ritarda il rinnovo del contratto, più le una tantum salgono, è stato ripescato dagli anni 90 questo meccanismo e reintrodotto all'interno del contratto. Quindi Elvira, sostanzialmente in teoria per i prossimi rinnovi non dovrebbero più esserci le una tantum, perché si genera in qualche modo un meccanismo che prevede già un aggiornamento automatico Sì, qualora ci oddio, sia non è novità. scritto, non c'è questa frase così chiara, perché è ovvio che diciamo poi la valutazione dipenderà da tutta una serie di elementi, però sicuramente le una tantum non avranno importi così pesanti. E questo importo, tra l'altro, viene chiarito all'interno del contratto, sarà assorbibile fino a concorrenza con le somme erogate in acconto anticipazione di futuri aumenti contrattali dopo il 31 marzo 2027, che è la data di scadenza del contratto. In base a questo meccanismo, se ci sarà comunque la piattaforma presentata nei termini, questa erogazione non scatterà prima del 1° ottobre 2027. Quindi è un importo che andrà in questo modo. Dandovi un ordine di grandezza, se dovessimo ragionare su una LIPCA 2024, questa cifra sul quarto livello sarebbe intorno ai 18 euro di anticipazione, ragionando sull'IPCA attuale. È ovvio che poi il ragionamento si farà sull'IPCA dell'anno in corso. Quindi questo è un elemento assolutamente nuovo, che non era nuovo a questo contratto, perché ripeto c'era un meccanismo molto simile negli anni 90, ma che su cui si è discusso e che è stato reinserito.
Sicuramente noi abbiamo scritto le norme di notte e quindi le formulazioni spesso non sono delle più felici, però come dicevo all'inizio, questo rinnovo ha visto più fasi. Quindi la prima fase è stata quella dell'accordo straordinario del 12 dicembre 2022, in cui è stata erogata prima una tantum e 30 euro di AFAC, che è una vera e propria tranche di aumento, non è un acconto sui futuri aumenti contrattuali. Forse questo termine AFAC ha creato tutto l'equivoco. Quindi la prima tranche è aprile 2023. L'accordo di rinnovo prosegue il ragionamento salariale, quindi che cosa fa? Va a introdurre un altro pezzo di una tantum, in quanto l'accordo del 12 dicembre 2022 non copriva tutto il vuoto normativo, quindi va a inserire un altro pezzo di una tantum di 350 euro che, come scritto nel contratto, copre il periodo che va dal 1° gennaio 2022 al 31 marzo 2023, perché poi ad aprile 2023 c'è stata la prima tranche di 30 euro. E in più inizia il ragionamento delle tranche salariali, quindi una tantum più aumento a regime dei 240 euro complessivi secondo le scadenze indicate. Questa impostazione ha creato subito dopo la firma del 22 marzo 2024 una confusione interpretativa, perché andando ripeto, a giocare con le parole, alcuni consulenti del lavoro avevano diffuso la interpretazione che i 30 euro si assorbissero, i 30 euro erogati ad aprile. Quindi a quel punto le parti sociali si sono sedute e hanno sottoscritto una interpretazione autentica il 28 marzo del 2024, in cui chiarivano definitivamente che i 30 euro erano una vera e propria prima tranche che non si potevano assorbire con le erogazioni disposte dall'accordo del 22 marzo 2024. L'altro tema che sta destando tante interpretazioni e questioni è la riscrittura dell'articolo 216 legato agli assorbimenti. Siccome questi sono temi molto delicati che vanno visti caso per caso, noi oggi diamo una prima risposta a pelle, però sul discorso degli assorbimenti il tema è delicato, perché bisogna vedere come è stata scritta l'erogazione del super minimo, cioè sono temi delicati, quindi se ci sono poi domande specifiche, magari Marco raccogli tu le mail e noi rispondiamo in modo più adeguato. Allora, intanto ti leggo comunque questa, che è la prima che è arrivata, che dice appunto: rispetto al tema degli assorbimenti viene specificato che gli aumenti di merito non possono essere assorbiti. I suddetti aumenti di merito, per essere considerati tali, devono risultare da atto scritto. Cioè, la domanda è: devono risultare da atto scritto, esempio riconoscimento di premio per obiettivi? Eventuale assorbimento riguarda solo i minimi o anche l'una tantum? Allora, gli aumenti si intendono di merito normalmente, salvo che io per iscritto non vada ad evidenziare la diversa natura dell'aumento. Quindi se io, come dico io, gli do un nomen e dico che è legato allo svolgimento, ad esempio, di un'ulteriore mansione, non sono di merito, di conseguenza posso prevedere l'assorbibilità, perché qui c'è quell'orientamento della Cassazione di vecchia data che ha dato questa chiave di lettura. Quindi nascono tutti come assorbibili, ma è opportuno che io precisi l'assorbibilità, altrimenti si intendono di merito. Quindi attenzione, un premio di risultato non può essere definito come
un super minimo, quindi stiamo parlando di cose diverse, quindi se c'è un premio di risultato che viene riconosciuto, quello sì che è sicuramente per l'ottenimento di un determinato risultato e quindi non può essere oggetto di assorbimento nella parte dell'incremento della contrattazione collettiva. Siete d'accordo su questo aspetto, su questa lettura? Ok. Scusatemi, mi inserisco per salutare Gennaro Strazzullo e ringraziarlo del collegamento. Mi inserisco, diciamo così, durante il viaggio. Credo che ormai con Elvira avete già chiarito molti punti. C'è un variegato mondo di giurisprudenza che si dice ma è assorbibile quando è scritto o non è assorbibile se lo è scritto. Cioè, quindi noi abbiamo cercato di fare chiarezza con un protocollo, un verbale aggiuntivo sull'assorbibilità. Allora, io vi devo riportare indietro al tema della retribuzione perché dagli ascoltatori ci sono varie domande e richieste ulteriori di chiarimento. Quindi è chiaro che, come si può dire, durante una fase della contrattazione non sempre risulta facile e agevole scrivere le cose in maniera chiara perché casomai dicendole un conto e scrivendole poi un altro si ha in mente il senso ma poi si rende in maniera diversa. Quindi se potete rispiegare la questione dei vari aumenti, la possibilità di assorbimento degli AFAC e ancora la lettura chiara dell'accordo interpretativo del 28 di marzo del 2024, perché abbiamo varie domande in questa direzione. Vado. Allora, come abbiamo detto, quanto disposto dall'accordo del 12 dicembre 2022 non si assorbe in alcun modo con quanto previsto dall'accordo di rinnovo del 22 marzo 2024. I 30 euro erogati ad aprile 2023 sono una prima tranche. Quindi non si assorbono in alcun modo con le erogazioni future. E il discorso della modifica dell'articolo 216 riferito agli assorbimenti, la dico in modo semplicistico, va ad intaccare quelle situazioni che superano i 30 euro, cioè se ad aprile 2023 di euro ne sono stati dati 60 invece che 30, quella erogazione lì in base all'articolo 216 si può assorbire, però l'articolo 216 come novellato pone una deadline che è tutto l'erogato a titolo di acconto, anticipazione, futuri aumenti contrattuali erogati dopo il 1° gennaio 2022. Ok? Quindi quello che è stato assorbito, è stato erogato prima, viene stabilizzato e questa norma di sbarramento è stata messa proprio per quanto diceva il collega Gennaro Strazzullo che questo rinnovo riguarda 8 anni. Quindi non si è voluto incidere su quanto il lavoratore ha acquisito prima del 1° gennaio 2022, anche se c'era la clausola di assorbimento. Ok? Quindi è una sorta di deadline che è stata posta proprio perché questo rinnovo di fatto ha coperto 2 rinnovi. Sì. Okay. Di fatto guardiamo gli aumenti, il valore nominale è 240, ma il valore di erogazione a partire dall'aprile 2024 si vedete bene di 210, che i 30 vengono assorbiti. Ora, se a quella data, piuttosto che 30 sono stati dati 60, bisogna, in sostanza, in termini diciamo così più chiari, ancora più matematici e più lineari, noi da quel giorno, ovvero dal 30 aprile 2023, dal 1° aprile 2023 alla scadenza del 2027, sono 240 euro per una massa salariale, se non vado il dato di 7.180. Chiaro?
nei 7.180 ci sono i 350 euro di una tandem del dicembre 2022, nonché i 350 divisi in 2 tranche che sono erogabili nel 2024. Questo è l'aspetto economico. Poi tutto quello che è stato dato al di fuori di questo contesto è altra roba. Ecco, su questa questione a me interessa anche sapere un po' quelle che sono state le dinamiche, cioè vorrei un attimino ricondurvi indietro nella fase della trattativa. Le dinamiche da un punto di vista retributivo, questo è un periodo diciamo così molto caldo per quello che è l'aspetto retributivo dei lavoratori, cioè il punto di caduta su questi elementi di incremento. Come si è giunti a questo tipo di posizione? Ho visto lo sguardo. Massimiliano. No, non è stato, ma immagino, infatti vorrei capirlo proprio perché io penso che le aziende stiano passando una fase complessa, ok, tanto quanto i lavoratori, ok? Di come si è arrivati a questi incrementi, che è quello medio in pratica del quarto livello dei 240 euro, con poi la proiezione sugli altri livelli, e come si pensa che potrà essere anche l'evoluzione da un punto di vista retributivo. Io mi riferisco sempre al fatto che anche le aziende dovranno intervenire anche con una contrattazione di secondo livello, perché è molto incentivata da parte del legislatore, come si possono abbinare le due fattispecie. Poi eventualmente facendo anche un collegamento ulteriore con quello che è anche il welfare contrattuale che è stato rivisto. Sono due momenti distinti e separati tra il contratto di primo livello e la contrattazione aziendale. Cioè, come le dinamiche, come siamo arrivati lì, noi partivamo da una richiesta di salario molto più alta rispetto alle cure dell'inflazione del 2022. Siamo arrivati lì, cioè, per una mediazione. E la mediazione è stata quella di dare una tantum e quindi una parziale copertura alla richiesta nostra del 2022. E diciamo che il grosso della cifra si giocava sul recupero del 2022 rispetto all'inflazione. Diciamo c'è stata la mediazione per quanto riguarda Confesercenti con i 3 euro che, come sono andati a fondo est, sono andati anche ad Aster. E poi c'è stato l'aumento della clausola elastica. La nostra richiesta era anche di aumentare il lavoro domenicale, le maggiorazioni. Era quello di avere un part-time minimo a 20 ore. Quindi la mediazione è quella, così siamo arrivati, e siamo arrivati a un punto tale che in sostanza abbiamo fatto 2 contratti in uno, anche perché noi eravamo fermi al 2026. Le controparti ci hanno chiesto di slittare al 2027 o quantomeno per il primo trimestre del 2027 e di fatto, se calcoliamo, diciamo così, i tempi di rinnovo rispetto alla scadenza, noi abbiamo chiuso 2 contratti in uno, 2019 e 2027 sono 8 anni. Quindi questa grossa cifra non è che è stata chissà che cosa, voglio dire, siamo obiettivi. Quindi se bisogna dire alle imprese come è andata, bisogna dire alle imprese che abbiamo rinnovato 2 contratti in uno, giustificati dalla pandemia, dall'intermezzo della pandemia. Questa diciamo è una giustifica che è oggettiva, che sta lì e che regge. E questo è un aspetto. Tra l'altro, noi non solo nel panorama Confesercenti, ma noi dai bilanci aziendali del settore abbiamo visto che c'è una forte ripresa, perché noi nei diritti di informazione riceviamo i fatturati, i bilanci, gli utili e vediamo che c'è una forte ripresa del terziario. E ripeto, se proprio bisogna parlare con gli associati, sono 2 contratti in uno, cioè, questo da qui non scappa, è matematico. Quindi se dovessimo fare un calcolo, parliamo di una massa salariale che ha coperto 8 anni. Non è che è stata poi... È una buona mediazione, ma non è che abbiamo massacrato le imprese da questo punto di vista. Volendo insomma raccontare pure la trattativa, alle 5 del mattino sul contratto a tempo determinato si è rischiato di far saltare il rinnovo. Perché c'è stata, diciamo, da parte del sindacato una richiesta importante su
il lavoro povero, sulle ore minime del part-time, con una richiesta di innalzamento che trovava in parte d'accordo la delegazione datoriale, con delle difficoltà all'applicazione retrattiva del nuovo regime. Quindi alla fine c'è stata una mediazione molto, molto importante, con, ripeto, una delega sul secondo livello, sulle ore minime del part-time, come dicevo prima, e un innalzamento del costo della clausola elastica. Quindi il capitolo si è chiuso in quel modo, ma ripeto, perché in quella fase c'era anche una tensione importante che rischiava di far saltare il tavolo negoziale. Quindi il buon senso delle parti ha portato a questa soluzione di mediazione. Tra l'altro io volevo evidenziare un tema che parte Confesercenti ha portato al tavolo in modo molto forte, quello del dumping contrattuale esercitato dai contratti pirata, che noi ne subiamo proprio sulla nostra pelle le conseguenze. Sono contratti che incidono sul costo del lavoro in modo pesante, cioè con un abbattimento in alcuni casi anche del 20%, operato spesso non tanto sulle tabelle salariali, perché noi tra l'altro abbiamo l'unica norma esistente che dice che i minimali contributivi dell'INPS devono essere versati sulle tabelle dei contratti comparativamente più rappresentativi. Quindi i contratti pirata, spesso questa è l'unica norma che rispettano, onde evitare in caso di ispezioni problemi, ma poi consumano un dumping salariale molto forte sugli istituti indiretti, che hanno comunque un peso economico. Quindi il discorso che è stato fatto alle organizzazioni sindacali, per cui diciamo si è giunti a questa mediazione, come diceva Gennaro Strazzullo, di questo tipo, è anche legata a questa concorrenza forte che noi subiamo da parte della contrattazione pirata. Attenzione, io ho una raccomandazione che facevo anche a Confcommercio al tavolo. L'invito che faccio alle nostre parti, e quindi anche a voi Confesercenti per la vostra filiera, è quella di verificare gli accordi sulla stagionalità e eventualmente mettere subito mano, riprendendo l'articolo che abbiamo inserito nel contratto, anche se su quell'articolo, devo dire, sia Confcommercio che Confesercenti un po' hanno voluto rischiare, perché sull'articolo 21 un piccolo rischio c'è rispetto al decreto del 2000. Noi eravamo per l'articolo 19 punto e basta, invece l'articolo 21, se non calibrato bene, se non scritto bene, potrebbe dare interpretazioni giuridiche, e mi ricordo che questa cosa ve l'abbiamo sottolineata. No, magari se mi fai specificare, perché la discussione è stata di questo tipo col sindacato, che loro volevano ascrivere tutto il tema della stagionalità ad ulteriore causale. Noi abbiamo mantenuto l'articolo 75 perché c'è anche una iniziativa legislativa volta, probabilmente ci sono degli emendamenti, a riconoscere come lavoro stagionale quello declinato come tale dai contratti collettivi. Quindi noi non ce la siamo sentita di eliminare totalmente dal contratto del terziario il riferimento all'articolo 21, perché nel caso in cui passasse una norma di legge che recepisce come stagionale tutto ciò che è declinato dal contratto, noi saremmo rimasti senza aggancio al lavoro stagionale. E ripeto, l'articolo 21 ha una portata poi come conseguenze in termini di durata del contratto, di percentuali di utilizzo, stop and go, completamente diversa dall'articolo 19. Quindi il rischio che ci siamo assunti è stato questo, cioè di voler mantenere all'interno del contratto collettivo un riferimento al lavoro stagionale.
Questo è un po' il ragionamento. Poi è ovvio che la raccomandazione che facciamo ai territori di inserire questi elementi di tutela ulteriore, che non sono solo l'individuazione delle località a vocazione turistica, ma anche un riferimento ai periodi e alle attività, perché sono due elementi che, laddove ben declinati, offrono una tutela secondo noi più ampia. È ovvio che poi il nostro nemico non è una norma di legge che noi violiamo, ma è una interpretazione, una sentenza, quindi un orientamento giurisprudenziale di Cassazione, però che si è espressa rispetto a un settore dove la stagionalità era di 12 mesi. Appunto, dove c'era un abuso. Ora Decisamente una fattispecie peculiare, ecco quella. Poi comunque la stagionalità, voglio dire, non era necessario andare a richiamare l'articolo 21 perché si applicasse nel momento in cui la contrattazione collettiva interviene andando a tipizzare le ipotesi di stagionalità. Ai congedi Ovviamente parentali, adesso i contratti territoriali potranno intervenire e introdurre ipotesi di ricorso alla stagionalità che siano appunto più prossimi a quelle che sono le esigenze territoriali, perché poi l'Italia è piccola ma è molto varia. Perfetto, allora io adesso mi sposterei su un'altra tematica che è di un'attualità travolgente e mi interesserebbe che mi faceste anche una declinazione di quelli che sono quegli strumenti che sono stati introdotti a supporto della parità di genere e anche delle donne vittime di violenza all'interno del contratto collettivo, perché adesso è un tema che è estremamente attuale, su cui le aziende stanno lavorando molto, non solo perché c'è quella agevolazione dell'1% sull'aspetto contributivo per quanto attiene la certificazione alla parità di genere, ma in realtà perché il mercato del lavoro sta cambiando e i giovani oggi chiedono anche qual è la vision dell'azienda su questi aspetti, quindi avere già un contratto collettivo che ha delle previsioni diventa un qualcosa di importante. Quindi se me le potete chiarire quali sono... Sì. Allora, intanto ci sono due aspetti da considerare. Quello che è previsto nel contratto nazionale può essere una base di partenza, nonostante noi abbiamo migliorato di ulteriori 90 giorni l'aspettativa retribuita. Poi abbiamo un pezzo che riguarda piuttosto che alla politica di genere, alla genitorialità, l'altro pezzo del contratto rispetto ai ratei. È chiaro che io dico sempre... quello è ulteriore, quello dei congedi parentali, della maturazione dei ratei. Esatto. Sostanzialmente è stata fatta un aggiornamento del testo del contratto alla nuova norma e quindi c'è sostanzialmente un recepimento delle modifiche all'articolo 34 del DLGS 51/2001 e la novità rispetto al pregresso testo contrattuale è che il periodo di preavviso non è di 15 giorni ma di 5 giorni e viene inclusa esplicitamente, cosa che la legge non prevede, anche la 14ª mensilità a partire ovviamente da aprile 2024. Cioè anche lì a livello retributivo incide non poco, però vuol dire, è un intervento che è ricollegabile più a quello che a altro. Però diciamo che, ad esempio, io ho stipulato un accordo in ITX, gruppo Zara, dove praticamente un accordo aziendale, se veramente vogliamo parlare di tutele di genere, dove si è fatto un accordo con associazioni che intervengono a fronte di molestie e di denunce anche con aiuti. Ad esempio di TICS abbiamo pure stabilito che c'è un pezzo di aiuto fatto dall'impresa che sono vestiti, un aiuto economico su un eventuale trasloco imminente, che sono tutte quelle fattispecie che riguardano, diciamo così, le molestie, lo stalking, la persecuzione. E quindi comprendo la difficoltà, la comprendo bene, visto che anche tutti la viviamo a volte. Quindi, al di là di questo,
noi intendiamo dare un segnale forte col contratto nazionale, ma riterremmo, diciamo così, utile e nobile migliorare e trovare ancora meccanismi con la contrattazione di secondo livello. Intanto abbiamo dato la copertura di 90 giorni in più. Secondo livello questa volta è territoriale o aziendale? Questo dipende da voi, può essere anche aziendale. In questi casi qua diventa più aziendale che territoriale. No, ma sono assolutamente d'accordo che anche a livello aziendale è importante. A livello aziendale, perché tu vai a declinare lì, anche perché c'è tutta una procedura a livello territoriale dove lo vai a declinare. Quindi le materie, noi in sostanza noi abbiamo una contrattazione abbastanza articolata. Perché noi demandiamo le materie, ma alcune materie non sono demandabili al territorio, come alcune materie non sono demandabili all'azienda. Quindi credo che questo sia più una materia aziendale che territoriale. Perfetto, condivido. Quindi queste previsioni che sono appunto nell'articolo 16 bis dell'accordo, che di fatto danno evidenza di quella che è una previsione normativa riguardo a questo beneficio di questo congedo, che ricordiamo che non viene dato in automatico, ma deve essere a seguito di una certificazione appunto dei soggetti che sono demandati a fare questo tipo di certificazione, che fanno questi procedimenti di supporto. Quello che sicuramente è importante a livello aziendale, intervenire anche con quelle iniziative che diano contezza della problematica, che ha veramente dei numeri assolutamente vastissimi, e che prevedono appunto iniziative di supporto che si aggiungono a quella del congedo straordinario che è già previsto da un punto di vista normativo. Perfetto, perfetto. Ma volevo aggiungere solo una suggestione rispetto alla dottoressa Del Baun, ha citato la certificazione della parità di genere. Lì c'è un grosso limite, non mi riferisco al contratto, ma alla normativa, perché spesso per una microazienda è più costoso il progetto che alla fine il vantaggio fiscale. Quindi spesso questi meccanismi sono previsti, per come strutturati, ad appannaggio esclusivo delle grandi aziende, e questo è un peccato. Noi riteniamo che questi medesimi vantaggi debbano trovare una loro realizzazione per le microimprese all'interno dei sistemi bilaterali, perché per noi i soggetti che realizzano anche queste misure nel mondo delle microimprese, quindi del polverizzato, è proprio lo strumento della bilateralità, ed è questo un tema su cui noi battiamo Marco, sei sempre. stato chiamato in causa, quindi no, è giustissimo. Vero è che io vi do la visione di un'operatrice, ok, del diritto, come dico, io sono una manovale del diritto del lavoro, quindi lavorando all'interno delle aziende. Oggi il discrimine tra la grande e la piccola azienda, dal mio punto di vista, è sempre più labile come esigenza, nel senso che la ricerca che hanno i talenti di un contesto che sia comunque rispettoso di queste dinamiche, della genitorialità, eccetera, ce l'hai nella grande azienda o nella piccola. Cioè il tema è che se anche sono piccola azienda, io devo comunque introdurre iniziative che vanno in questa direzione, perché oggi i miei lavoratori se no vanno da un'altra parte, cioè non c'è più anche l'aspetto. Una volta le aziende avevano i lavoratori che erano nel contesto territoriale, siamo d'accordo, perché dovevano andare a lavorare la mattina. Oggi non c'è più questo tema, okay? Parliamo addirittura di nomadi digitali, parliamo di persone che lavorano dall'altra parte del mondo, quindi è molto più importante che anche aziende di piccole dimensioni in realtà si impegnino per gestire. Chiaro che la piccola non può, ma la medio-piccola deve sicuramente intervenire per dare una risposta a chi anche ha questi tipi di esigenza. Ma adesso vi chiedo un'altra cosa, il tema del welfare contrattuale, se me lo precisate, insomma, così un pochino come disciplinato, e anche questo welfare di inclusività che è previsto. Poi mi parlate anche un po' dell'assistenza sanitaria, quelle che sono le previsioni che sono intervenute nel rinnovo. Allora, vai tu Elvira o vado io? Come vuoi. Allora, sicuramente, come dicevo, l'implementazione importante c'è stata nell'ambito
dell'assistenza sanitaria. Sono stati previsti 40 euro per i quadri e 3 euro a partire da aprile 2025 per il fondo Aster. Questo, come spiegavo in apertura, per mantenere un livello buono di nomenclatore, di prestazioni. Noi abbiamo anche dei competitor con un grandissimo numero di adesione, dove sicuramente la tenuta finanziaria dei fondi più grandi è più importante, quindi i fondi più piccoli hanno necessità di questa iniezione di risorse proprio per mantenere inalterate le prestazioni per i lavoratori. È un tema molto importante. Questi 3 euro sono stati trattati come una parte di salario, cioè quello che vogliamo evidenziare è che questa trattativa attiene alla parte salariale, quella che abbiamo fatto. Stessa cosa per i quadri, quindi è un tema, quello dell'assistenza sanitaria, a cui il contratto del commercio, ma anche quello dei servizi, dedicano da tanto tempo un capitolo importante della trattativa, e la sanità contrattuale, quindi il welfare contrattuale, diventa sempre di più un secondo pilastro della sanità pubblica. Questa è una riflessione molto attuale, soprattutto in regioni, parlo del Lazio per esempio, dove le liste di attesa per una indagine diagnostica, oggi facevo delle prenotazioni, si parla di febbraio 2025, quindi dove c'è una difficoltà, un affanno del sistema pubblico, il welfare contrattuale sta assumendo sempre di più rilevanza. Sulla bilateralità l'intervento è stato minimo, perché è stata fatta una precisazione che il computo dei contributi di adesione agli enti bilaterali va fatto anche sulla 14ª, è una precisazione che è stata fatta, noi lo davamo per scontato, però è sempre bene che il contratto sia chiaro il più possibile. Poi noi volevamo anche destinare una parte di una tantum ai sistemi di welfare, però insomma il sindacato magari ci spiega, Gennaro, perché non è stato molto d'accordo su questa impostazione. Non è andata in porto perché noi abbiamo un problema. Noi abbiamo un problema dei minimi tabellari, purtroppo i nostri salari sono più bassi del 20-25% rispetto al resto d'Europa. Chiaro che c'è un problema di costi indiretti, lo riconosciamo, ma noi da tempo portiamo avanti, diciamo così, anche una nostra avvertenza, che è quella della detassazione dei rinnovi contrattuali, che purtroppo non vede luce. Non abbiamo voluto agire su quello perché abbiamo la necessità di mettere soldi in tasca ai lavoratori attraverso i minimi tabellari. Poi ci sono varie istanze e tavoli, ci sono le mediazioni, tanto per essere chiaro. Chiaro che avevamo necessità, però, perché, come diceva Elvira, più la sanità pubblica non funziona, più le richieste arrivano alla sanità integrativa. Questo significa che dove hai massa critica, ad esempio, noi 3 euro immaginiamo che adesso possono essere utili per ampliare le prestazioni ai familiari. Ad Aster abbiamo necessità di recuperare un po' di risorse, perché le prestazioni sono sempre più richieste e visto i numeri, con discussioni fatte già con Unisalute, che Elvira insomma sa bene, le discussioni che facciamo continuamente come Aster, quindi avevamo questa necessità. Quindi abbiamo voluto agire su questo tema, anche perché, detto poi tra di noi, è un salario indiretto che arriva alle famiglie, perché avere la possibilità di curarsi in tempo utile con
spese ridotte, credo che sia un grande vantaggio. Che noi ce l'abbiamo il tema sulla sanità, cioè si fa un pronto soccorso, si resta lì, per far capire come siamo in crisi con questa sanità. Quindi abbiamo voluto agire su questo tema, volevamo agire anche sulla previdenza complementare, ma poi gli spazi non ci sono stati. Allora, io adesso vi lancio un'altra così provocazione. Allora, il rinnovo del contratto collettivo ha recepito, per quanto attiene il lavoro agile, quello che è stato il protocollo nazionale del 7 dicembre del 2021, d'accordo? Durante, allora, permesso che il settore del commercio, come dicevo prima, ha al proprio interno attività che prevedono una presenza massiccia ed esclusiva sul posto di lavoro e attività che teoricamente potrebbero anche essere effettuate senza che nemmeno esista una sede aziendale, ok? Quindi questo crea un divario incredibile all'interno delle aziende, un po' come posso dire tra le aziende manifatturiere e quelle che si occupano solo di servizi. Allora vi chiedo un po' qual è stata la sensazione durante la trattativa il percepito da parte delle aziende su questa problematica e ancora vi domando, e questa è un po' la provocazione, come immaginate che possa essere gestito, perché in futuro sarà sempre più evidente, d'accordo, questo divario, quando tra alcuni anni noi avremo aziende che fondamentalmente, già ne abbiamo tante, permettono ai loro lavoratori di lavorare da dove vogliono e quando vogliono, con invece aziende che necessariamente prevedono la presenza. Cioè il mio tema è come posso trattenere i talenti in aziende che prevedono la presenza, ok, a discapito delle aziende che invece danno questa grandissima flessibilità nella prestazione lavorativa. Perché io lo vivo molto, ecco, lavorando con le aziende questo tema, perché la prima cosa che chiedono i dipendenti è previsto lo smart working, è uno degli elementi che ha un peso importante quasi come l'aspetto retributivo. Come faremo tra un po'? Sul tema, allora, Confesercenti ha una doppia anima, cioè già nel 2021, quando abbiamo siglato l'accordo interconfederale sullo smart working, noi abbiamo tutto il commercio tradizionale e anche il turismo, i pubblici esercizi, soprattutto quelli collocati nelle zone ad alta densità di uffici, che hanno sofferto in modo importante l'utilizzo dello smart working. Quindi quando Confesercenti si doveva pronunciare sull'implementare o meno le misure anche durante la fase, non dico pandemica, ma quella immediatamente successiva, ci dovevamo mettere una volta la giacchetta delle aziende commerciali e una volta la giacchetta delle aziende dei servizi, che comunque vivono anche delle situazioni di risparmio dall'utilizzo dello smart working, tant'è che quella suggestione contenuta all'interno dell'accordo interconfederale dell'adozione di regimi di detassazione e defiscalizzazione, che poi in effetti non è mai stata realizzata, per quel tipo di aziende veniva caldeggiata, perché comunque ripeto, ci sono aziende su cui è sufficiente vedersi in ufficio una volta a settimana e aziende che addirittura hanno eliminato la postazione fissa con dei risparmi. Quindi diciamo all'interno del nostro mondo rimarrà sempre questa doppia anima. Sì, il tema secondo me è anche il recruitment, cioè oggi le aziende fanno fatica, okay, a trovare personale e ancor più lo faranno quelli che hanno la necessità del lavoro in presenza, perché evidentemente non potranno mettere sul piatto neanche lo smart working, quindi si creerà sicuramente un disequilibrio importante andando sempre più avanti. Il tema è questo: intanto noi abbiamo avuto una pandemia che ha portato alla diffusione del lavoro agile, che è differente dal lavoro da casa, quindi siamo obiettivi.
Una cosa è il lavoro agile, una cosa è il lavoro da casa, che il lavoro agile consente all'operatore di operare anche da altri siti. Quindi facciamo una netta distinzione, perché noi avevamo già nell'accordo del 2004, se non vado errato, regolamentato il lavoro a distanza, il telelavoro, già regolamentato il telelavoro, che è una cosa diversa. Quando ci siamo trovati nella fase pandemica, ci siamo resi conto che molte attività potevano essere svolte, diciamo così, da remoto. E anche qui, diciamo, anche all'interno delle organizzazioni sindacali ci sono due anime. Io faccio parte di quell'anima che preferisco lavorare in presenza, perché nella fase pandemica abbiamo fatto migliaia di accordi di ammortizzatori sociali. A un certo punto io sono andato in crisi con me stesso, perché non riuscivo più a comprendere se stavo a casa o non sto scherzando, sto parlando seriamente. Cioè, mi sentivo talmente stressato e talmente abituato, quindi che praticamente anche di sera alle 11 ero collegato. E questo è un peso psicologicamente in modo negativo, perché non avere più lo stacco tra e casa per me. Però questo è un problema che abbiamo noi di questa generazione, i giovani non ce l'hanno, perché non sono abituati al lavoro in presenza. Dobbiamo ragionare anche in una logica. I giovani non hanno ancora compreso però che se questo meccanismo non è controllato ti troverai molti posti di lavoro tagliati nelle imprese. Quindi anche da questo punto di vista noi dobbiamo, questo è un meccanismo perverso, pericoloso, se non controllato bene. È utile se controllato bene, se si dà la possibilità e tutti i diritti a chi sta a casa. Allora, io devo fare un attimo, scusate, un recap, perché ho alcune domande a cui vi chiedo di rispondere e poi si sta ultimando il tempo che abbiamo a disposizione. Mi scusi se la interrompo. Mi dicono che pensavo che fosse stato trattato all'inizio, non si è parlato della questione della classificazione del personale. Siccome è stato fatto un lavoro importante circa la classificazione, vi chiedo che cosa è stato fatto e ancora chiedo di rispondere io a una domanda che ci poniamo sempre noi consulenti del lavoro. Se io non trovo nella declaratoria la mansione che deve svolgere il mio lavoratore, cosa faccio? Lascio parlare. Sulla classificazione all'inizio forse non eravate connessi, abbiamo fatto una disamina abbastanza puntuale, perché tra l'altro leggendo il testo dell'ipotesi di accordo tutto il tema dei servizi è stato dettagliato moltissimo. Quindi c'è tutto l'ambito del marketing operativo, degli eventi, della pubblicità, della comunicazione, ricerche di mercato, consulenza aziendale, servizi paghi e payroll, servizi contabilità. Inoltre, su tutto il mondo del marketing operativo è stata prevista anche l'istituzione di una commissione, quindi il mondo dei servizi è stato declinato veramente in modo puntuale, tant'è che abbiamo messo anche una norma di salvaguardia che dice che questi nuovi profili, per evitare magari impatti destabilizzanti sull'esistente, avranno vigore dalle assunzioni effettuate dopo il 1° aprile 2024, rinviando in sede aziendale le norme di diciamo armonizzazione, perché insomma, siccome è un lavoro molto molto capillare, quindi potrebbe creare anche delle incertezze rispetto alle assunzioni in essere. Quando non si trova la figura adatta, facciamo come facciamo tutti, ci leggiamo la classificazione e cerchiamo di avvicinarla a quella più adeguata. Però il lavoro che è stato fatto è un lavoro importante. È un inizio di lavoro, perché noi dobbiamo continuare su questa strada, io lo dicevo, intanto non trovare una mansione nel nostro contratto è veramente difficile, perché abbiamo coperto quasi tutto. Tra l'altro abbiamo anche figure, diciamo così, importanti nel nostro contratto. Abbiamo inserito anche qualche figura nuova, oltre a quelle previste dal terziario avanzato,
Abbiamo anche fatto una commissione, cioè abbiamo predisposto una commissione per la distribuzione del farmaco, dopo i 18 mesi deve passare al quarto, però diciamo che la classificazione deve essere aggiornata, perché ci sono ormai figure che non servono più, ma deve essere aggiornata soprattutto per evitare lo schiacciamento in basso e in alto, per dare un raziocinio, cioè noi non possiamo essere messi tra avvocati e giudici a seconda poi dei territori. Facciamo la campana, dove il macellaio era quarto e dove era terzo, a seconda di come fare. Bisogna fare chiarezza su questo, anche perché è stato detto una cosa importante. Guarda, in assenza di certezza, in assenza di stabilizzazione, in assenza di un salario dignitoso, i giovani di oggi hanno dichiarato sciopero. Quello è uno sciopero non dichiarato, ma lo stanno facendo. Io vi devo richiamare però sull'aspetto della retribuzione, perché ancora non è chiaro a chi ascolta. Mi chiedono, ma non si porta a termine il problema dell'assorbibilità di AFAC individuali corrisposti e concessi prima e dopo il 1° gennaio 2022? È possibile avere un chiarimento? Ancora No. mi chiedono, non è assorbibile neanche una tantum che verrà erogata a luglio o solo l'AFAC? Allora, la deadline che è stata messa nell'articolo 216 è chiara, cioè tutto ciò che tutto quello che è stato erogato prima, tutto quello che è stato erogato prima del 1° gennaio 2022 non si assorbe, cioè è scritto non si assorbe, ok? E continua a essere concessa, corretto? L'una tantum di luglio, quindi, è assorbibile? ma è una tantum. Come fa a essere assorbibile? Quello è una tantum. Io chiedo, cioè devo dare risposta a chi ascolta, che evidentemente... Una tantum è una tantum, non è assorbibile. Ok, perfetto, perfetto. Ancora mi chiedono, qua io vi pongo la domanda così come posta, in riferimento alle clausole elastiche, chi decide se applicare la maggiorazione del 1,5 oppure l'indennità annuale di 155 euro? il part-time è un contratto volontario, quindi sono le parti che lo stabiliscono. Perfetto, quindi l'accordo... Il 1.5 viene applicato? Probabilmente da qualcheduno sì, verosimilmente, ok? Quindi se non viene applicato sono i 155, le parti possono definire quale andare ad applicare, ok? Se una tantum che diciamo così rende tutto più flessibile, ma oppure... noi non mi ricordo che abbiamo scritto questo, noi l'abbiamo lasciata aperta questa norma. Sì, no, ma infatti è una domanda che viene da una domanda a voce alta, quindi noi l'abbiamo lasciata aperta. Devo che poi fosse la voce che dava la risposta, perché è inutile che la dia io, siete voi gli attori principali, ok, di questo rinnovo del contratto collettivo. Perfetto. Allora, io faccio un attimo un recap perché ancora si ostinano, vedo di fare chiarezza sull'aspetto retributivo, ok? La posizione degli... è che non si assorbe, ma vi ha detto la dottoressa Massimiano di fare attenzione a come sono stesi gli accordi individuali. Se sono previsti dei super minimi assorbibili, precisato che sono assorbibili, non c'è nessun riferimento a incrementi di merito, l'assorbibilità è possibile, ok? Ma relativamente a questi accordi, se voi avete sparato un super minimo che figura nella busta paga senza andargli a dare un nome, precisare il perché, oppure l'avete dato per meriti del lavoratore, quello è non assorbibile per definizione, perché come dicevano sia la dottoressa Massimiano che Strazzullo, ci sono orientamenti che vanno assolutamente in questa direzione. E poi tutto post 1° gennaio 2022. Esatto. Ok? Quindi tutto quello che è stato fatto prima... Allora, io vi ringrazio tantissimo. Ringrazio la dottoressa Elvira Massimiano, il dottor Gennaro Strazzullo, che spero anche di conoscere di persona presto. Ringrazio i nostri ospiti di Ente Bilaterale Veneto e Friuli Venezia Giulia, nel dottor Marco Palazzo. Io non sono Sabrina Rizzato, che comunque ringrazio, sono Emiliana Maria Dalbon, sono consulente del lavoro e socia di We Legal, che è uno studio legale. Quindi io ringrazio voi per l'invito.
successivo intervento. Attendiamo allora, scusate l'invito in presenza e veniamo a trovarvi. Scusate, per concludere ho alcuni avvisi tecnici. Ho visto che ci sono state molte domande che sono tornate anche sull'assorbimento, eccetera. Se avete altre domande a cui vi sentite che non abbiamo risposto, oppure domande nuove che vi vengono successivamente, o volete delle precisazioni specifiche su una situazione particolare anche rispetto all'assorbimento, scriveteci a noi dell'ente bilaterale, segreteria@ebiveneto.fvg.it. Noi ci faremo ambasciatori nei confronti delle parti sociali nazionali per riportare le domande e vi faremo avere una risposta scritta più puntuale e più precisa, in modo tale da riuscire a rispondere ad ogni quesito che dovesse emergere. Su questo, anche se qualcuno non trova la classificazione che sta cercando nel personale, noi ci facciamo ambasciatori per proporre alle parti sociali eventualmente figure, così li aiutiamo ad aggiornare la classificazione sulle cose che magari non gli sono venute in mente. E chiudo con 2 appuntamenti importanti che vi dovete segnare in agenda. Sono relative all'ente bilaterale Veneto, il 29 aprile alle ore 10 e il 20 maggio. Noi abbiamo recentemente, le parti sociali del Veneto e del Friuli Venezia Giulia hanno recentemente modificato la percentuale di versamento delle quote all'ente bilaterale per quel che riguarda il contratto collettivo del commercio, con un leggero incremento di pochi centesimi. Ma a fronte di questo adeguamento abbiamo, credo, fatto uno degli incrementi in termini di prestazione di servizi più significativi da quando è nato l'ente bilaterale Veneto, sia in termini di massimali per i lavoratori e anche in termini che abbiamo aggiunto anche alcuni servizi innovativi sulle imprese legate all'intelligenza artificiale e alle comunità energetiche rinnovabili. Quindi l'invito è per il 29 aprile con i consulenti del lavoro e i responsabili paghe delle aziende. Sarà un momento un po' più tecnico, dove andiamo a spiegare soprattutto la parte di adeguamento delle quote e vi andiamo anche a mostrare alcune novità che riguardano direttamente i consulenti del lavoro rispetto per esempio all'area riservata o alcuni strumenti che poi normalmente ci vengono richiesti dalle aziende per il tramite dei consulenti del lavoro. Invece il 20 maggio, prima dell'attivazione dei nuovi servizi, che sarà il 1° giugno, facciamo un momento invece aperto ai lavoratori e alle aziende per spiegare soprattutto le novità dei servizi e quindi ve lo diciamo anche a voi consulenti, perché così possiate divulgarlo alle vostre aziende e ai lavoratori iscritti, perché sono delle modifiche veramente significative rispetto. Abbiamo sempre modificato i servizi e ogni anno abbiamo aggiustato qualcosa, ma questo credo sia l'anno dove le modifiche sono in assoluto più importanti e più significative. Quindi, ripeto, segnatevi in agenda: 29 aprile per i consulenti del lavoro ore 10 e 20 maggio per imprese e lavoratori sempre alle ore 10. Chiudo anch'io ringraziando moltissimo tutti e 3 i relatori che sono intervenuti e vi ringrazio anche a voi per la numerosa partecipazione e spero di ritrovarvi presto a una delle prossime iniziative dell'ente bilaterale. Grazie di nuovo a tutti e buona serata. Arrivederci, dottoressa, arrivederci.